Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Come vedete anche in questo video ho deciso di stare nella mia cameretta per parlare un po' e fare un video diverso dal solito perché non l'ho mai fatto, non è un genere che ho mai pensato di fare, ma guardandolo da altri youtuber e altri youtuber ho detto perché non farlo e quindi ho deciso di farlo anche io. Il video consiste nel farvi vedere che cosa ho acquistato da un determinato brand che in questo caso è Shein, chiamatelo come volete. Premetto che sono tutti oggettini, cose per la casa, cose per la cucina e non abiti, roba da vestire. Perché non mi piace la qualità che ha, non mi piace la politica che hanno, non che ovviamente tutti questi oggetti facciano parte di una politica diversa, però comunque preferisco non acquistare roba da vestire da questi siti super fast fashion. Oltre che mostrare gli oggetti darò anche un voto da 1 a 10 a tutti quanti, così da capire se ne è valsa la pena spendere questi soldi, che comunque non sono tantissimi. La cosa che è costata di più credo sia tipo 7 euro, e darò una piccola considerazione personale per quanto riguarda ognuno di essi. Prima di iniziare il video vi ricordo di seguirmi su tutti gli altri miei social che trovate ovviamente nella descrizione di questo video. E niente, direi che possiamo iniziare. Innanzitutto vi vorrei far vedere questa bellissima luce che entra dalla finestra. Ho deciso di sfruttare quest'ora del giorno e sono tipo le 17:20, quindi non sto utilizzando nessuna luce artificiale. Sono molto felice di questo perché io preferisco di gran lunga questa luce del sole che entra dentro la mia camera. Partiamo con gli oggetti. Il primo oggetto che vi mostro è questa qua, ossia una lampada che dovrebbe ricreare l'effetto del tramonto. C'è sia la versione con la luce arancione e gialla, sia quella con la versione blu e viola, che è questa qui che ho appunto presa io. Come vedete dentro ha una lente e niente, sinceramente è molto bella, non fa una grande luce, però sinceramente con la stanza buia e qualche led attaccato fa una super atmosfera molto molto carina. Darei come voto, non so, 6 su 10 perché comunque non è potentissima, però per il suo costo che è tipo 4 euro fa la sua sporca figura. Approvata. Passiamo ad un secondo acquisto. Questo qua lo ritengo molto molto utile. Si tratta di questa qua, se non si fosse capito è una sacchetta apposta per gli ombrelli bagnati, quindi se siete da qualche parte, state andando a scuola, all'università, in qualche negozio e non volete restare con l'ombrello che spruzza acqua ovunque, vi consiglio di acquistare queste qui. Queste qua sono costate tipo 2 euro, nella confezione ce ne sono un bel po' e dopo che avete utilizzato il vostro ombrello bagnato basta che lo inserite dentro e siete letteralmente salvi. Io l'ho utilizzato, come vedete si bagna dentro ma comunque fuori siete super a posto. Ha questo nastrino che fa chiudere tutto. Ed ecco qua, è stato veramente un acquisto super utile, soprattutto perché a Milano, come sapete, non fa bel tempo molto spesso durante l'inverno, quindi quando pioveva e dovevo andare da qualche parte bastava che lo riponessi lì dentro, lo mettessi nello zaino ed ero a posto. Quindi a questo qua direi un voto 9 su 10, è fatto bene, mi piace molto, è anche molto utile, quindi top. Passiamo ad un terzo acquisto e si tratta di questo qua. Come potete vedere è una replica, una copia malfatta del vaso a forma di cuore di Seletti, è appunto un cuore anatomico come potete vedere. Io lo trovo molto bello, ovviamente non è fatto benissimo, non ha un'ottima qualità, però per il costo che ha, che è tipo 8 euro, ci sta molto. Questo non è mio, è di Federico, però direi che è stato un buon acquisto, anche perché la sua figura la fa, con qualche fiorellino dentro ci sta. L'unica pecca è che da quando è arrivato fino a tutto il mese successivo ha fatto una puzza assurda, vi giuro non faceva ad avvicinarsi, però dopo un po' abbiamo capito che bastava tipo lavarlo con, non lo so, ammorbidente, detersivo, Chanticleer, di tutto e di più, e alla fine ha perso tutto quel brutto odore e siamo riusciti a tenerlo nel mobile vicino alla scrivania. Molto carino. Direi un voto 7 su 10, giusto per questa cosa dell'odore, perché se no
come aspetto è molto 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 bello. Passiamo a una cosa per me super super utile, ossia questo qua è un treppiede per la macchinetta fotografica o per il telefono. Non ricordo se questo qua fosse integrato nella confezione oppure già lo avevo, però devo dire che ho altri di questi treppiedi più professionali, non comprati su Shein a 1,50 €, ma devo dire che non tutti sono di questa qualità. Devo dirlo, 1,50 € è super rigido. Anche questo qua che sto utilizzando per la videocamera in questo momento non è così rigido e forte. Questo qua devo dire che è molto comodo, essendo piccolo ci sta tra le mani, è comodo perché attraverso questa rotellina è possibile anche mettere il telefono in verticale. E nulla, sono molto contento di questo acquisto. Appunto per 1,50 € gli darei un bel 9 su 10, perché appunto ne ho altri che, avendoli pagati anche più di 20 € non hanno la stessa potenza, la stessa forza con una videocamera o un telefono sopra. Passiamo adesso a quello per cui tipo esiste Shein, ossia le cover, che sono tipo tantissime. Queste qua sono di Federico e queste qua sono le mie. Partiamo con questa qui super bella, l'ho vista da Sofia dalle Rive e niente, mi piace tantissimo perché sembra la trama di Bottega Veneta, ma ovviamente non lo è magari. Super bella, questa qui voto 10, anche se come potete vedere si è un po' rovinata, però non importa perché adesso me la ricomprerò perché è troppo bella. Abbiamo poi queste due che sono uguali ma ovviamente di diverso colore, questa qua panna e questa qui nera, non hanno la parte che manca sotto, quindi protegge molto molto bene il telefono, anche le videocamere, perché dal tipo 11 in su, dall'iPhone 11 in su hanno le telecamere che sporgono e quindi è molto pericoloso che si rovinino. Infatti le mie, come vedete, sono un po' rovinate, però grazie a queste cover non mi si sono rovinate ulteriormente. Passiamo a quelle di Federico, che sono quelle un po' più pazzerelle, perché non lo so, voleva delle cover un po' particolari, e sono questa qui con gli orsacchiotti tipo Haribo, super carina, è rigida, voto 10 anche questa. Poi abbiamo queste due, una è questa qui con gli smile e l'altra è questa qui con le nuvolette. Anche queste qua sono carine, però non proteggono tantissimo il telefono, non hanno né il bordino qua né davanti proteggono tantissimo, però vabbè dai, per una giornata, una serata ci sta. L'ultima, ma non per importanza, è questa qui, che come potete vedere ha una mucca con questo di dietro morbido e niente, fa molto ridere, è super antistress. Se state per fare un esame o un'interrogazione schiacciate questo e siete a posto. Passiamo adesso al reparto cucina. Ho ordinato solo una cosa super super utile per me che faccio anche contenuti per la cucina, e si tratta di queste qui. Voi direte ma che è? Semplicemente uno stampo, diciamo, una formina per creare i ravioli. Io la utilizzo per i ravioli cinesi e sinceramente sono molto molto utili. Devo dire ottimo acquisto, direi un voto 9 su 10 perché non sono super di buona qualità, però vabbè, li ho pagati tipo 1,50 € anche questi, quindi per la loro funzione direi ottimi. Passiamo a un altro articolo che è sempre una cover, ma questa volta non per il telefono ma per il computer, in questo caso per il mio MacBook Air 13 pollici, una cosa del genere, super bella. Io ho scelto questa qua trasparente, ma ce ne sono davvero tantissime altre con i brillantini, colorate, copricover, copri schermo, copri tastiera, di tutto e di più. Infatti ho anche il copri tastiera, come potete vedere, è super comodo e devo dire che per il prezzo che ha, ovvero di 6 € se non sbaglio, è molto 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 ben fatta. Guardate, qui ha i gommini sotto, ha la parte per la ventilazione, ha tutti gli agganci, è fatta benissimo veramente. E in confronto con quelle di Amazon che ho pagato tipo 25 € e si sono rotte dopo 2 settimane, direi ottimo. Questa qui voto 9 su 10. Passiamo al penultimo articolo che vi faccio vedere oggi, ed è questo qua, e si tratta di un portatessere che si può attaccare alla cover. Come vedete qua ha la parte appiccicosa, che in realtà non appiccica particolarmente, almeno nel mio caso, magari sono stato sfortunato io, non ve lo so dire. E niente, voi prendete la vostra cover, ce lo attaccate se riuscite ad attaccarlo,
e dentro ci dovrebbero stare tutte le vostre tesserine. Come potete vedere questa è la mia tessera del tram, se la attaccate alla cover poi potete mettercelo direttamente qua dentro e siete a posto, ve lo potete portare in giro ovunque. Se si attaccasse sarebbe molto comodo, quindi io direi un voto 7 su 10 perché l'utilità è top, peccato che a me non mi si attacchi. Ultimo acquisto, ma non per importanza, questi qua, e voi direte ma che è? Oh mio Dio, guardate, non avete ancora capito, si tratta di adesivi perché Federico aveva una voglia pazza di farsi la sua custodia con tutti questi sticker. Infatti guardate, questo è il risultato che ha ottenuto, è strabello e nulla, questi sticker sono super carini, ce ne sono di tantissime fantasie e potete sceglierne tantissimi tipi e in ognuna ce ne sono tipo 50 e le pagate tipo 90 centesimi, quindi in ogni scatolina che pagate 90 centesimi trovate 50 sticker e con tipo 5 euro vi fate 1000 sticker e con questi potete fare quello che volete. Federico ha fatto questa qua, io ritengo che sia bellissima. Se non si fosse capito, ovviamente la cover del Mac. E questi qua voto 10 su 10 perché sono troppo carini. Il Nicola Editor si è dimenticato ovviamente di farvi vedere un acquisto molto importante, che sono le ciabatte, come ho fatto a dimenticarmi le ciabatte. Ne abbiamo due, un paio per me e un paio per Federico. Le prime sono queste qua, sono ovviamente meravigliose, voto 10 su 10 per quello che le abbiamo pagate, tipo 8 euro, pochissimo per delle ciabatte e sono di buonissima qualità, devo dire, super calde, super morbide, bellissime. Le mie invece sono queste qua, sono super belle, sembrano scarpe veramente bellissime, morbidissime, di buona qualità, super carine, vi giuro, voto 10 su 10 anche queste. Ciao, sono di nuovo io, ovviamente mi sono nuovamente dimenticato di farvi vedere un altro acquisto, nonché questi qua, ossia i LED che io ho rigorosamente posizionato dietro il letto per fare questo effetto super bello. Voto 10 su 10, non mi hanno affatto deluso e sono stati un ottimo acquisto, soprattutto perché li ho pagati tipo 2,50 euro e su Amazon costano 15 euro, una cosa del genere. Super approvati. Fantastico, per oggi il video è terminato, spero che vi sia piaciuto e fatemi sapere anche se volete una seconda parte di questo video, perché ovviamente stiamo sempre ordinando di queste cosine, oggettini, cose per la casa, cose per la cucina, cose per il bagno e non vediamo l'ora di farne una seconda parte. Vi ricordo di nuovo di seguirmi su tutti i miei social che sono Instagram e TikTok, vi lascio il link nella descrizione. Da poco ho anche aperto il mio armadio di Vinted, vi lascio anche quello in descrizione. Vi mando un grande bacio e noi ci vediamo ad un prossimo video. Ciao!